Ah, sei pronto, Lion, perché stavolta ti vediamo il suo... Ma testuriamo di bruttura, è chance, fai schifo! La prendi questa bottiglia, te lo spacchiamo il testo, sei... Che cacchi veri, a parole siete bravi, eh, ma bisogna vedere se con i fatti non andate a finire a fare schifo come l'altra volta. Sì, ma c***o, ma l'hai visto che abbiamo un carro armato, Lion? Sì, l'ho visto, e visto anche che io c'ho sta biciclettina, d'accordo, sì, c'ho sta biciclettina, ma questa biciclettina vi farà mangiare la polvere. Perché oggi, qui su GTA V giochiamo alla speedrun, carri armati contro bicicletta, io la guido la bicicletta e me la sento mia. Cosa stai facendo? Mi tiri le palette? Te la sto sborcando, come tu verrai sborcato tutta la tua vittoria dalla nostra vittoria, sì. Oh, ti tiro le bombe sul carro armato, se non la smetti, eh. Ci salgo sopra, vai via. 25 secondi, 30 anche. Oh, ascolta! Ci siamo per sparare, no, io! Oh, decido io! Eh! Ehi, mi arrabbio! Ehi, io scendo, ti tiro sotto, ti tiro fuori dal carro armato e ti ammazzo! Oh, c'è la caglia del fucile, eh! Oh, 30 secondi di vantaggio! Eh, ma sono già partiti, eh! Aspetta, non ho ancora messo nemmeno il punto della mia prima meta! Oh, adesso sono partiti, 30 secondi. Possiamo dare? No, sono 30 secondi di vantaggio, scusa, eh. Dai, fate aspetti! Ho sentito qualcuno che faceva esplodere! Eh, perché? Vabbè, partite, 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 tanto io vi frego di brutto perché mi muovo ondeggiando, quindi sono incolpibile. Poi mi camuffo facilmente in mezzo alle macchine e poi... Eh, ma ti prendiamo! Eh, poi sono veloce! Sì, che lo sono! Scirati dietro, scirati dietro, guarda! Vedi un carro armato tutto rosso che arriva? Oh, siete prevenuti di non fare esplodere i civili a caso, ok? Dove? Oh, perché non si fa? Chi era che faceva esplodere a caso tutto il tempo? Il Nauz, il Nauz! Che schifo che fai, Alex! Che schifo che fai, Alex! Ma è una speedrun contro di me? O contro le persone che passano in giro per la mappa, eh? Ma sai cosa qui? Ma adesso io scendo, io scendo, prendo il lanciamissime... È scendo anch'io, è scendo anch'io! Ah! No! No! Malus! Eh! Pezzettino di Cacculus! Ma no! Che dà! Ce ne sono altri, eh, vedo. Ah, non mi vedi, non mi vedi! Ah! Ma sì! Ma sei scherzato? Ma sei scherzato il mio big scoop, cioè... Fatti sotto, fatti sotto! Faccio zigzag! Non mi pigli! Non mi pigli! Uno scaltro, uno scaltro tra di noi! No! Mi ha ferito! Oh, yeah! No! Quello chi è? Alex, con la sua biciclettina ha fallito? Alex è morto! Ho tirato giù anche a quello io! Sì, che non me ne frega niente! E adesso risalgo in barca, sulla mia biciclettina... E me ne continuo! Guarda, di là vedo che per voi ci sono dei grossi camion! Con i cannoni! Ci siamo già arrivati noi! Aspetta! Che è qui davanti, eh, sì! Aspetta! Eh, dove sei? Ah, Alex del Cacchio! No! Oh, ci stanno sparando! Ah! È stata una torretta! È stata una torretta! No! Ma scappa! È stata una torretta! Non lo fai! Non lo capisco! Sono difficili da acchiappare, eh! Ah? Dov'è? Io non lo vedo! Anch'io lo vedo! Dov'è? Ma dove è? Questo è un segreto! Ehi, penso alla strada! Nell'essere piccolini, piccolini! Ma non ha funzionato! Allora, da piccolino, piccolino, via! Via! Su per le montagne! In mezzo alla montagne, no! Vienimi a prendere! Vienimi a prendere, sì! Tagli, che es! Non vai a finire! È giù! È sceso! Non mi fa! Tagli, che es! Non mi riesco a saltare! Dai! Dai, guarda che stiamo arrivando, eh! Ti stanziamo! Oh, ho spiegato! Non volevo! Ma che schifo di compagno! Ci abbiamo noi! Io sono a piedi, quindi anche io non sono un bravo compagno per me stesso, però... Aspetta un po'. No, no, ti prego, ti prego! Oh, sì! Oh, sì! Ti fai colpi! Schi fai colpis! Oh, sì! Ah, come schifi! Te ho schifato per un pilo! No ma cos'era sto razzo Sapete avreste anche dei fucili Io fossi in voi proverei a usarli Per spararmi perché La vita per me sta andando fin troppo tranquilla Ah si L'hai detto Non riparti una macchina Devo arrivare fino alla prigione adesso Voglio vedere voi come fate Ma noi saremo più veloci Il problema è che qui non passa una macchina Neanche a pagarla Ma io perché Guarda lì sono arrivati adesso Eccola La prendo chi un'auto Difficile che voi riusciate a fermarmi Visto che non vedo nessuno di voi Iniziate a piangere Non piangeremo Al inizio facevi tutto il forte Dicevi sì Riusciremo a ucciderti La risposta è no Non è ancora finita Io sto arrivando e sono dietro di te Davvero? Però sei molto veloce Fermati ti prego Ti sto sparando Stai arrivando Sei sicuro che non è che stai seguendo un civile Sto seguendo te Perché mi pare che tu hai Sì tu Sì tu Sì tu Ti bello Esplosion Ma hai lanciato seriamente una gradata a caso? No l'ho lanciata sopra di te Guarda chi altro abbiamo Un altro coraggioso Con la sua macchinina Vieni qui Alexino Frenato Ti sei fatto bombare E ci sarò io Allora Vienci Vienci dietro Bob il carro armato Ci riesci Vienci Sei un carro armato Non vedo carro armato Sì Stai arrivando Sono lento Capisco Sei quella cosa lontanissima Da cui potrei tranquillamente andare via Probabile Ma ti stai scherzando? Guarda adesso ti aggiungo Sì Sì Vieni Sì sì Dove sei? Sei attento Sei attento Sei attento Ah ma sei questo No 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 Che miseria Cosa sono quelle esplosioni? Mori Mori Ma come fate a scompiare il carro? Sei resistente Ma io sono più forte E adesso sono ancora in viaggio Verso la mia prossima meta Mori fame La mia prigione Uh dove vedo che ci sono gli aerei Ma ciao ti esplodo tutto Ah Pena questo Uccidate da cecchino Adesso vi sistemo io Vi do una lezione Che ve la ricordate Per sempre Non riesco a costruirci Provaci meglio Oppa Ma con un colpo E gli altri Dov'è Alex? Quello fallito Dov'è? Non lo vedo so Per i greppi io Nei greppi? Ma che ne fame Nei greppi? Aspetta un po' Oh chissà dov'è Alex Chissà dov'è Alex Alex ma non c'è chi È molto poco invisibile Non mi vedi? Non mi hai visto? Non sai dove sono Non sai dove sono Attacco pazzo No te l'aspettavi Oh faccio pazzo Non lo uccidemi Non lo uccidemi Ti prego Non lo uccidemi Non lo uccidemi Io ti giuro che non ti vedo Oh non ti stupi Che è l'emico Sono qua dietro Se diece Ah mi hai colpito Per una volta Mi hai colpito Ma non mi vedi? Non ti vedo Sei mica dietro Dai sei Sono qua al lato Ma è nascostissimo Bruzzo Cico sta barando Chiedo l'intervenzione All'arbitro Che tipo Illegale Illegale Cico non ti vedo Cico sta barando Ragazzi Cico sta barando No Sono invisibili Sto barando Invece ti vedevo Però all'inizio no Bellaccio che ha preso l'elicottero Ci sono rimasto male Ci sono rimasto male Prossima metà Prossima metà Per me Per completare il mio giro Devo arrivare fino qua Però questa volta Non vi dirò dove vado Così sarà più difficile Per voi Eh ma io ti seguo Oddio Oddio Ho visto Alex cadere da un palazzo Non mi prenderete mai Non mi prenderete mai Viamo Devo dire che però Questa volta Siete molto più aggressivi Della volta scorsa Infatti Non mi sono rimesso La vita bassa Come la vostra Ho sempre la vita Moltiplicata per 10 Oh ma del resto Io sono uno Voi siete tanti E inoltre voi avete I carri armati O almeno ce li avevate all'inizio Abbiamo le cose che esplodono Fai bene Perché sto giro Anche moltiplicata per 100 Tipo assediamo Effettivamente Ma voi non avevate Degli elicotteri Con delle armi E io ce li ho Ma mi cavete Non mi vedi Cirati dietro Cirati dietro un po' Guardaci Aspetta dai Visto che ci mettete il vostro tempo Ad arrivare Io approfitto Ah Quanto pare non c'è bisogno Che io approfitti Che schifo C'è anche chi fa da solo Ti ho colpito Vero No neanche una volta Però se adesso arrivano gli altri Eccone uno Chi è attraverso di lui Alex Vai Non lo vedo Non lo vedo Bersaglio agganciato Bersaglio agganciato Abbandonare le navi Abbandonare le navi Un altro Ci sta bombando Scendi scendi Ecco Mi ha scoppiato Non ci credo Ci sono altri elicotteri in giro? Sono finiti? Io no Il mio l'ho rotto Quindi c'era anche chi tra voi Non sapeva nemmeno guidare l'elicottero Eh stregatto No io mi sono schiantato E basta Però mi hai visto Eh infatti Non sapevi guidare l'elicottero Si è schiantato Non è vero Va bene Intanto aspetta lì Fermo che ci arriviamo Lì con le nostre armi pazze Come dei pirate Aspettaci Va bene Va bene Volete un altro confronto? Io scolmino su di te Tu non credere Si Davvero Eh si Sparami allora Eh ma non mi vedi Non mi vedi Ma se mi spari Sicuramente vedrò da dove arriva il proiettile Eh ti sto sparando Ma non ti sto prendendo No Non mi hai visto Mi hai visto Mi hai visto Mi hai visto Oh yeah One shot Versaglia agganciato Ripeto Versaglia sotto lì Non mi hai preso Non mi hai preso Sparagli Oh basta correre Tanto non mi vede Oh Fallito Ma come hai fatto? In the house Tu adesso mi dici come hai fatto Perché io non Oddio Sai chi usa le bombe? I falliti usano le bombe I falliti I pazzi I pazzi usano le bombe I pazzi Anche io sono un fallito Non mi cidere Non mi cidere Non mi cidere Ti prego Non mi prendi Non mi prendi Mi ha preso Mi ha preso Suki a pompa E adesso prendo la mia moto d'acqua No non puoi E vi lascio indietro Aspetta vedo un fallito di nuovo No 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 Ti piglio Ti piglio Eh pigliami No Ti piglio Ti piglio di brutto No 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 Toffi Dai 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 Venitemi a prendere Venitemi a prendere Ho solo iniziato Adesso devo arrivare Fino a qui Devo arrivare È una lunga strada Venitevi a prendere Hai detto Ma guarda che ci sta arrivando Lo squalo del lago Sono io Ti alzano tutto Che vuol dire? Fammi vedere un po' Con che veicolo Mi stai venendo A prendere squalone Guarda gira Ti gira Ti sta arrivando Lo squalo pazzo Guarda vado piano Per pena Vado piano Per pena Perché Cioè Siete proprio volenti Eh fai male tu Eh fai male Faccio male Faccio male io Oppa là No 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 Ti trancio Ti trancio di brutto Vieni qua Sparate Sparate Gli lo trancio Sparate Ma perché Sfruto sempre Cicco ma il tuo bel motoscafo squalo Mi hai detto Ecco Sì Sono qui Non le senti le bombe Che arrivano No no Sei lontanissimo Quasi non ti vedo Pensate Perché sei così veloce Per non parlare di Alex Di Alex Dove siete? Arrivo Mamma mia Non mi hanno rubato il caso Allora Saliscemo Eravate partiti bene Vi siete persi strada facendo Ragazzi miei Vi siete persi strada facendo Ma sento che sei molto forte Sento solo il rumore Vi scorreggio Quando parlate Di persone che perdono Siete delle persone Abituate a perdere voi Eh Questo ride Guarda chi c'è davanti Davanti Non te l'aspettavi Sì Attacco passo E lo squalo Ok Ok E noi lo prendiamo da dietro No Mamma mia Bro Ma hai visto come ti ho sculacciato Grossamente Perché non hai fatto Hai fatto il trick shot Mi sono umettato le mani Prima di sculacciarti Perché si sentisse più rumore E guarda un po' È bello Da parte di tu Guarda un po' Sono arrivato giusto giusto No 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 Fermiamolo Ah e voi avete dei veicoli Come si deve Corri Sbattini sulla spiaggia Sbattini sulla spiaggia Ok ragazzi Che veicoli che avete voi Beh a questo Porca miseria No non è possibile Beh però ragazzi Voi avete dei mezzi interessanti Io ho solo una moto Ma voi avete tre bellissimi Bei fuoristrada Hai visto eh Questo è indistruttibile Sì Lo prendo io Adesso sai cosa facciamo Sì Investiamo Ci bucciamo Ci tutta la moto Eh dai vai salici prima che sia troppo tardi Eh vai No Stai scherzando Stai scherzando Stai scherzando A parte che Niente A parte che non erano motoscaffi Ma erano furgoni Ma le spasi comunque Però sì Sono decisamente scoppiati No Allora sapete cosa facciamo Vi do la possibilità Di prendere qualsiasi veicolo vogliate No In sostituzione a quei mezzi Però No No Prima di prenderlo Dovete stare qui E quindi Sarà difficile riuscire ad arrivare Ma come facciamo Sei invisibile dappertutto No Ti vediamo Sei un cattivo Piangi Alex Ti sento Io lo prego Non lo uccidarti È il mio unico scafo della vita È il mio unico Niente Però sei riuscito a mettere Un furgone Ve ne mancano altri due Solo altri due furgoni L'ho messo anch'io Davvero Wow E dov'è il tuo furgoncino Ti ho preso sotto Per sbaglio No Io l'ho messo sopra Qui Non mi hai visto Dietro Eh pazzone Eri tutto distratto Di la verità Sì Perché non mi stai Perché sei andato in mare No Me l'ho stato spiegato via Ah Vabbè Dai Fate schifo Un po' di impegno No Vai a mitraglione Galattica Tu Ma voi avete tutti i veicoli Che potete usare Potete anche riprendere il carro Sì Dai Alex Sei una nullità Attacco dall'alto Eh sì Attacco dall'alto Dov'è l'attacco dall'alto Guardalo in alto Aspetta Che è vero Oh no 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 Sei morto da solo Cadendo col paragaduto Sei morto da solo cadendo col paragaduto Beh ragazzi La vostra occasione sta per passare Io sto dando gas con la mia moto E vado a 100 all'ora Siamo dietro Siamo dietro di te Non la senti La presenza nostra Sì No non è vero Siete dietro di me Devi guardare meglio Sono solo montagnetta Sì Arrivo Sì Sì sei uno esperto Eh mi sembra Eh sì sì Vieni Guarda qua Guarda qua Guarda qua Guarda qua No ti ho mancato Anche io ti ho mancato però Qui abbiamo fatto un pareggio miserabile E ho finito le bombe Cacchio questo è un problema Mi hai mancato di nuovo Mi hai mancato di nuovo L'ho petto io Oh ti ho fallito Aspetta No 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 Lo ripiglio Lo ripiglio Mi sono affossato Valedetto Morto Prendi queste Ho capito come farti cadere la moto Dai prendi Prendimi Eh sì ma come faccio Dalle fili Eh prendi Opla Oh ti sei capottato È un peccato questo è È un peccato perché Dai mi sono discapottato adesso Come fai Sì Giuda la moto Cacca miseria Guarda giusto io Te la stai godendo eh Ma sei morto Sono morto Sì Allora mi prendo il tuo Ma ritorni a capire fiamme Stamor alto Stamor alto Però ti ho investito Ah sei morto da solo anche tu L'unico che non torna È quel fallito di Alex Ma dove state In la montagna Che perdente Mamma mia Sto facendo Sto riprendendo la strada Ragazzi Ormai nessuno più Potrà fermarmi Voi avete perso La vostra unica occasione Ma voglio accettarlo Ho visto Ho visto Alex che citava Che schifo No è vero No no ragazzi Gravissimo Gravissimo Fermate il gioco Non è vero Non ho visto niente Ho visto Alex che citava Si è teletrasportato ragazzi Gravissimo Ma stai scherzando No no Ma sono le regole Perché lui non riusciva a trovarci Allora si è teletrasportato Poi su di me Ma teletrasportati su di loro almeno Fai finta Ma quanto sei schifo Alex Mio dio Mio dio Ok lo ammetto Lo faccio schifo Ma non voglio accettare la montagna T'abbiamo visto Che schifo No no è vero Lo ammetto io Che schifo Scendi Sei espulso Adesso No non puoi espulgermi Posso e lo farò Ma c'è t'hai barato E via Non mi sparate Ma sanzionato Ma voi altri siete d'accordo Con questo suo modo di fare Assolutamente no Ma sei pazzo Me lo auguro eh Perché ci manca Che fate anche voi Cioè manco sa barare Come si deve Oh avevo fermato il gioco Dove stai andando Ho fermato il gioco No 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 Io volevo solo avvicinarmi Per parlare con te Non vale Non vale Perché stai guadagnando Un vantaggio illegale Scusa eh Ho parato anch'io Eh Cioè stregatto è l'unico Che non barra Perché non è capace Praticamente Non è vero Ah quindi stai dicendo Che sei capace Quindi lo fai E che gli vale anche tu No no che non sono capace Non sono capace Meglio così Ma questo era uno di voi No è un poliziotto Ho sparato la polizia Vabbè Non fa niente Tanto ormai ho quasi vinto Risalgo sul mio mezzo E non mi fermerete più Anche se ho un chilometro e nove Da percorrere Non è poco E sai cosa facciamo noi Schifo Ti cambiiamo il prossimo punto Sì Sì Ah quindi non schifo Perché schifo Fate schifo eh No Siamo swag Sì Sì Quello che dice lui Eh Ehm Chico stai giocando con Alex Io no Tu No perché io neanche io L'ho espulso Quindi non può giocare Ovviamente no Cioè No Io non sto parlando neanche con lui Cioè Non esiste più Almeno se devi barare Fatti furbo no Brutto idiota Perché non sei andato da uno di loro Non ce l'ha Non ce l'ha neanche loro Ma stai zitto Baro Baro Citer Non abbiamo prove Non abbiamo prove Non ci sono le prove video Non puoi partecipare più Devi stare in un angolo Potessimo riportarti Lo fare L'unica cosa Puoi fare essere sparato adesso Ecco qua L'unica cosa Mi metto dei punti per farvi sparare È che sei fuori dalla squadra Ho investito Se proprio proprio È la giornata giusta per me E se capiscono che stai Mi faccio pure investire Ragazzi certo che però Almeno uno scontro a fuoco Durante tutta questa strada Nessuno è riuscito Ma ci hai bombato Che lavoroso a me L'ho visto L'ho visto Fatto Pazzuone Mazzuone Ti sdrumiamo di brutto Bucate le gomme Bucate le gomme Il nuovo Vai Vai distracciatelo Non mi pare che stia Stai riuscendo a fare tanto bene Dai amici però Non è per dire Però Ma sei sul coso in mortale Scendi Scendo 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 Cambio video Ho la mitagliatrice puntata Scendo Sono sceso eh Guarda che non mi stai pigliando eh No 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 Ascolta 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 che sparo Il fallito Ecco qui Lo ammazzo per primo Perché è il peggiore di tutti Mi hanno investito Mi hanno investito L'ho visto Ti hanno anche sparato Chissà chi è stato eh Rimane uno Alex Sicuramente Sono qui Che ti sto minando Ti sto sparando Non ti prendo Non ci stai acchiappando però eh Non ci riesco a minare Con questa roba Sarebbe il caso di prenderci Sai Perché altrimenti Non fai danno Se non ci calchiati Sto sparando di tutto Non piglio niente Aspetta che ti piglio io Ma che ho fatto Non sono pure sceso No mi sa che muoio Sono morto Sì ma non si può giocare Contro gente così scarsa eh Mi riprendo il mezzo Guido verso la vittoria Guarda Non hai ancora vinto Perché calti vittoria Gira di dietro Gira di dietro Sì Bam Non ti aspetti Non mi hai preso No Ti posso da fianco No fermati Dai prendi Guarda Per rendere il tuo gioco più divertente E buttare le granate per strada Bam Sei dieci Dieci Sicuramente qualcuno di quei Oh mi hai spinto Inglobata tu Pizzo di porcaccione Che non sei altro Questo è essere un kamikaze Non vale se mori anche tu Ti sdrumbo tutto No no Non mi puoi passare sopra Ti prego Questo era umiliante Dovresti piangere secondo me Perché sei scappato E stregato invece dove è finito Sto arrivando con il turbo Sottito di te Sto arrivando Secondo me non mi vedete più Oh mi spari D'accordo D'accordo Bisogna vedere se riesci ad acchiappare le ruote però E a quanto pare non sei così bravo Oh un proiettile sul vetro Peccato che è stato fermato Pezzo di porcaccione Ah sei caduto Stai a cittadino Torno Taglio la curva in modo Oddio Non ci credo Mi hai distrutto Sei morto da solo Fallito Io sono effantanato Alex come ci si sente A essere esclusi dalla gara Eh Baro Molto brutto Stai mettendo a farmi prendere sotto Barone cosa ti aspetti Se bari Vuoi rientrare in gara Chiedendo scusa a tutti Sì Sì Va bene Giusto per questi ultimi istanti Ok eccomi Guarda prendimi sotto Prendimi sotto Anche a farti prendere sotto Sei bravo Ma che desiderio è Mamma mia Oh guardate un po' Guardate un po' Guardate che non è finito Guardate chi c'è dietro Lo squalo galattico Ancora lui Il galattico Oddio È veramente galattico È questo squalo galattico È galattico Non ti ha ucciso I miei complimenti Allora scendi E affrontiamoci da uomo a uomo Dove ti sei nascosto Scendi L'ho visto L'ho visto Non spararmi però subito Non spararmi Non spararmi Da uomo a uomo Ma perché Ma vabbè dai Ma è impossibile Da uomo a uomo Non sei stato abbastanza uomo Eh fratello Oh vedo un altro Ma è pesato Vedo un altro Chi è Ma questo è un ciclista Non aveva colpe poverino Sono dietro gli ombrelloni Non mi vedi Ah un nascostino Eh Ah Morto Ma era Tu con un calzo Dei sciotti Perché vieni alla testa Oh Attenzione abbiamo Un fratello Arrabbiato Eccolo Ma investilo Investilo È morto Ma peccato Mira veramente Salgo sul mio mezzo finale E ragazzi per voi È arrivato il tempo Di dire Che avete perso di nuovo Mi sa No Non di nuovo Eh me sa me sa Non è finita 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 Sono in aria Airborne Allora Adesso dovete dire Adesso dovete dire Che avete perso E non mi hai neanche preso Hai i raggi corti Porca C'è i raggi corti Abbiamo perso Per colpa di Alex No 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 Abbiamo perso Punto E tutti e tre insieme 3 2 1 Via Abbiamo perso Musica per le mie orecchie Che schifo Per la prossima sfid run Però Ammetto che Forse questa vita Per 10 È eccessiva Quindi affronterò La prossima sfida Ad armi pari Quindi veicoli buoni Per tutti Ma io avrò la vita Uguale alla vostra Per oggi però Ci salutiamo Grazie di aver guardato il video E Lion L'imbattibile E voi che avete perso Out